una parola tanti discorsi. Bon, oggi la parola che abbiamo scelto è rete, e rete, tutte quelle che potete immaginare, quelle di televisione, quelle soprattutto dell'internet. Allora, la persona che non riceviamo oggi è Doni, qual è? Ci presenti? Ben inteso. E il suo nome è Giuseppa Geronimo. E il suo mestiere, ciò che la faccia, ci dice ella piano piano. Allora, ascoltiamo. Dici da prima ciò che tu fai e poi dopo passeremo alle questioni più delicate. Allora, io sono autoimpresario in un dominio di agricoltura, lavoro in Pigna per la Mediateca e è vero che è un mondo che mi piace assai, è un mondo appassionato e ho studiato, ho avuto una formazione di un patrimonio, ho studiato all'Università di Gorti e ho fatto un diploma per inventoria, per fare l'inventario primo di tutte le case di certe comuni. Ecco. Bene, allora, Erede, quale se so che ci facciano un po' fastidio perché che non siamo mica, soprattutto quelli di nuova generazione, mica troppo adestri con strumenti moderni, più o meno sappiamo fare, ma ci capiamo un poco. Allora io ho inteso parlare di Facebook, io ho inteso parlare di... spiegaci un po' come lo funziona il sistema. Allora, è vero che all'epoca odinka tutto a poco presso tutto si fa con l'internet e le reti sociali hanno un ruolo importantissimo, un ruolo maggiore nella società odinka. È vero che per l'informazione, per esempio, ora si può perdere l'articoli di giornali non da Facebook o anche non da Twitter e siamo in linea con il mondo usano allo stesso tempo. Allora c'è Facebook, è sicuro, e assai sfarante di Twitter, per esempio. Facebook si può perdere appena di tutto, ritratti, non c'è mica una certa limita in un numero di parole scritte. Invece Twitter ci sono altre cose che sono sfarante. Per esempio, per scrivere un statuto ci vuole rispettare un certo numero di caratteri, ci vuole che lo sia scritta in 120 caratteri, non si può mica andare al di là. Allora è vero che si sceglie un'informazione appena più stretta, si può dire. I due mesi sono sfarranti, sono stati creati da due società americane che sono completamente sfarranti, ma ora hanno un impegno in della società oggi che sono assai importanti. Tutto si va in dai reti sociali, che lo può sia dei giovani o anche io, un caro e non da Facebook, un idioma mica tanto, ma ogni tanto mi dice, io hai scritto che, e è vero che di un mezzo adesso in lei con gente che campano in un mondo usano, con orari sfarranti, e che è bello. Tutti ne sanno assai? Assai, perché i due mi piacciono, sono da Twitter e sono da Facebook, e è vero che ora se non fidiamo a Penuccia, tutte le parti sfarranti della società si servono di Facebook, per esempio. Non ci sono solo gente che vuole avere un contatto, una lea con la famiglia in altro, ma di noi le società, i magazzini per presentare le collezioni, per esempio, anche la soci che lo siano culturale, anche la soci per gli animali che sono stati diversi, la SPA e tutti quanti. Le reti sociali permettono di avere una visibilità in un mondo usano che un altro mezzo di comunicazione forse che non permetteranno mica. Ma
giustamente questi mezzi di comunicazione sono mezzi che passano per l'uso di una lingua. E la lingua corsa, per esempio, Allora, può essere utilizzata. di sicuro, da poi poco c'è stata la possibilità di mettere a Facebook a lingua corsa. Allora, prima per esempio c'è stata una pagina che è stata creata, Facebook in lingua corsa, tu lì appiccia mi piace in questa pagina e a momento dato siamo giunti a 7.000 persone a chi piace questa pagina e c'è un corso che è cortinese ma che campa in Parigi e ha visto questa pagina e ha detto bon c'è comunque assai persone a chi piace questa pagina Nadia parla a Facebook in America e dunque si sono detti ci sono assai persone che bramano di utilizzare su mezzo di comunicazione in lingua corsa ufficiale come se la fosse una lingua ufficiale dunque l'hanno messo e io Facebook è in corso invece c'è scritto photo, c'è scritto ritratto, invece che lui ha scritto dis-moi ce que tu penses, c'è scritto scrivi di burro qualcosa, ditemi ciò che pensate, ma la lingua corsa può essere adoperata, c'è la stalla come se la fosse una lingua ufficiale come l'inglese o il francese o l'italiano, ma si può utilizzare così. Yeah. Dunque, se capisco bene, in rete sociale, il corso è ufficializzato dall'internet Yeah. e invece che è ricusato dalla legge francese, la Costituzione francese. È vero che su statuto bilingue che è stato dato all'Assemblea di Corsica si aspetta sempre che lo sia riconosciuto da Parigi, ma invece non da Facebook è riconosciuto. E anche non da Twitter si può scrivere in corso. Allora, non si può mica stare in corso, neanche vato, ma si può scrivere in corso, si può spargere in corso e è riconosciuto anche. È ancora riconosciuto. E che giustamente cioè, dà a parola ufficiale il suo senso. Non da in rete sociale non c'è nulla d'ufficiale. Una cosa ufficiale è una decisione statale o di un'autorità di tipo politica. Ma di fatto si agisce di qualcosa, è riconosciuta la lingua, ma mica di una maniera ufficiale, è riconosciuta a livello di l'uso e non ci scordiamo mica che come si facciano le leggi, è l'uso che faccia la legge. Sì. Il proverbio la dice bene. È Dunque mi si pare assai più dinamico piuttosto che di aspettare una riconoscenza ufficiale, cioè che la legge passa prima dell'uso. Prima siamo riconosciuti e dopo passiamo all'uso della lingua, d'altre affari. Qui si fa nell'altro senso. Ma la questione per me non è mica la questione di riconoscenza ufficiale o mica. La riconoscenza c'è. Ma l'uso è un uso scritto o c'è una possibilità d'oralizzazione, di l'oralità della lingua? Allora, è vero che a non in rete sociale è scritto che fa legge di radio. Un Facebook è, come si dice in francese, un'interfaccia in cui tutto è scritto. Allora, per l'oralità, è sicuro che si può perdere canzoni che vengono di YouTube, da YouTube per esempio, o da altri siti di canzoni. Si può perdere video in cui si parla a corso, ma è vero che c'è scritto che prima perché è tutto così. Un veicolo di lingua, non se rete qui, è scritto. Ma visto che c'è la possibilità di altri mezzi che vengono audiovisivi, che vengono a completare, c'è una possibilità di sviluppo, tu lo utilizzi? È vero che ogni tanto io leggo nella pagina spero una lea di UCRDP per esempio io leggo, faccio assai sbagli nelle mie gambierine allora ogni tanto per aiutarmi spero una lea di UCRDP che spiega le regole, che spiega come la pronuncia e è vero che può aiutare
ci sono tutte le canzoni che esistono, che sono state registrate dal principio della canzone. Si può anche trovare, per esempio, canzoni che sono state raccolte da Felix Quiligi, dunque c'è di non interesse patrimoniali, c'è di tutto, e qui di a forza di Facebook, di che è vera, che è un mezzo di comunicazione scritto, ma si può imparare la lingua. E io ho un'amica che campa in un paese olandese, ha imparato il corso perché è innamorata scema di un nostro paese e ha lavora con Marco Biancarelli, per esempio, traduce i libri in lingua olandese e ha imparato il corso ascoltando e registrando così i primi cambierine, i primi sogni e poco a poco, leggendolo, si è messo a imparare di nuovo per la scrittura. Quindi è qualcosa di magnifico. Facebook permette anche e qui ci vuole la palisaggi, qui a forza di mezzi di comunicazione oggi in Chiawa e qui ci vuole mettere in lume. A spargere poesia internazionale. Yeah. Questa Simontesi, ma io voglio arrivare un po' all'ufficializzazione della lingua. Quando si scrive nanta erede sociale, c'è un aspetto giuridico, perché quello che scrive, secondo le condizioni che l'ha assegnato per entrare nanta arreda, è tenuto, se lo impiega termini, per esempio un poco come dice Radio, mica ignoranti, ma termini razzisti, può essere incausato. Dunque c'è un aspetto giuridico che passa innanzi alla legge ufficiale. Ciò che è differente ufficiale e giuridico sono due cose diverse. Dimmi se mi sbaglio. No, è qui. Così, È vera che ci voleva fare tanto all'idea che sono spartute e alle parole che sono lampade. È vera che tutti i termini razzisti sono mandati fuori. C'è di noi, ci voleva fare caso amicamente spropositi, per esempio. E qui, al di là di giustizia di Stato, di Facebook che si primoregia di qui, e si c'est un specie di a condizioni che avete firmato quando avete creato il vostro conto, si demanda di voi da usare, semplicemente. Ci vuole fare caso che ci sono certe condizioni a rispettare ogni giorno quando si utilizza già usato. Vuoi dire che in un luogo sconosciuto c'è una persona che guarda, legge ciò che lo passa e che giudica se c'è un pericolo giustamente giuridico o mica, ma questa persona, se la comunicazione si faccia in corso, è obbligata di conoscere la lingua. Dunque poi si dice che anche c'è dunque un sviluppo per forza di una capacità linguistica che forse ho bisogno di un ceramica, hai ragione, se un ceramica sa aspetto giuridico. Di sicuro, a persona che quando sa pagina permette Facebook in corso è stato creata, è un corso che campa in Parigi e che lavora a pro di Facebook che ci ha chiamato e lavorava già per Facebook, ma come se volete, quando ci sta questa domanda di mettere Facebook in corso, ci vuole a farlo perché è vero che hay gente che lavora pro di qui in Parigi ma con mica corso, non conosce mica la lingua. Allora tutto il mondo che vuole lampare qualche parola, che vuole dare qualche segno che conosce la lingua, può dire io conosco la parola foto si dice ritratto e io dico radio così, chi ne pensate? E dopo si fa dire con uodo tutto ognuno che può dire e io sono consento, picciu sono da consento e io non sono mica da consento, questa parola non garba mica e c'est fatto così. Donc, démocratiquement. Voilà, c'est participatif, c'est une démocratie participative. Sur les 7000 personnes qui parlent en corso et qui l'utilisent dans ta Facebook, tutto ognuno può usare. Mica solo il professore di corso o un tarcano di lingua, tutto il mondo ancora a uso livello. E dopo a squadra di Facebook ha affiliato quelle parole avait le plus de votes et c'est fatto così. E ancora tutto usito e traduto, ma si può modificare anche tutti i giorni certe parole.
certe parole. Benissimo. Dunque a promossa della lingua si fa anche attraverso la rete sociale. Sì. Altri mezzi, non c'è l'internet, non c'è le possibilità di spargere la lingua fuori di rete conosciute. Alors, for dire de conosciude, o troppo conosciude di radio, è vero che quando lo si scrive non un sito così, anche se non è mica in corso, ma che scrivete in corso, permette a certe persone di creare una lea, di ritrovarsi. Poi un esempio, un sito come Instagram. Instagram è un sito in dove si lampa ritratti di ciò che volete, paesaggi, casa vostra, animali, e dopo si mette certe parole di radio mots-clés per poter entrare in una base di donne. E io quando faccio solo in corso, non dico mica animali, ma animali, capre, tutto ciò che ci vuole, e ha permesso di creare un certo circolo di persone che parlano solo in corso, e dunque ci ritroviamo così. E mostrare che anche se la lingua non è mica ufficiale, anche se non c'è mica possibilità di caricare l'applicazione in corso, permette di scrivere in corso i nostri parole che noi adobriamo, che noi lampiamo nell'antausite, sono accettate, sono lasciate in corso. Ancora una volta è l'uso che faccia la legge. E l'uso che fa la legge. Ma è bello perché permette noi a un livello economico di creare l'impiego. Facebook ha visto che c'era questa domanda importantissima di parlare da dobra o corso non a Facebook. Alors, ce n'era già uno che lavorava pro di Facebook in Parigi, ma questa persona è debordata. Allora hanno fatto bene due persone in Corsica che erano interessate per lavorare per lui, e hanno pigliato due persone di più per lavorare in un corso. Vuol dire che la lingua crea l'impiego, la lingua è di noi, può essere vista a un livello economico, e quindi è assai importante in noi. Sì. Non siamo mica in un'idea di la lingua come l'uso che si parla, che si va in paese, e siamo una lingua e di una tappa di nostra identità moderna. Si può lavorare grazie alla lingua corsa. Voglio dire che tanto si capisce e soprattutto si misura che la lingua ha in se stesso un valore economico. E non mica unicamente un valore culturale immateriale di cultura o di simbolica, che è una novità, perché rivengo a ciò che Montesio di ben parecchie volte, il francese è la lingua di Upane, o l'inglese è la lingua di Upane, o corso di noi. O corso di noi, la lingua di Upane. Si vede che quando si studia il corso, non saremo mica solamente professori di corso, per esempio. Spesso sentiamo che fa gli studi di corsi, chi voleva, professore di scuola media o professore in liceo o all'università. No, si poi voglio creare un'impresa di traduzione, ce ne sono parecchi che l'hanno fatto, e io conosco due giovanotti che sono sortiti dall'Università di Corsica, che hanno fatto la sua impresa di traduzione in lingua corsa, che hanno lavorato a Cuemerie, che lavorano di nuovo con Facebook appena hanno avuto un mercato, e allora la lingua corsa permette di entrare in della vita economica, e mica solo come professore di lingua corsa. Dunque, quando uno sa che i corsi ci sono in tutto il mondo, ne è partito in tutti i scorni del pianeta, cioè dissi in una certa maniera, mi dice se tu, ciò che tu ne pensi, che a spargiera di tutte le gente che non sono ancora messe in comunicazione, ma che hanno bene automaticamente la cosa si da spargere. Questa di noi entra nell'economia, perché ci sarà la possibilità di fare spargiera di prodotti che per esempio possono essere dati all'esportazione, non sarebbe che questa.
Ma in fuori di erede sociale, cosa si può dire come dice Radio, come speranza, perché lui ci sia una utilizzazione della lingua in uno spazio mondiale. Allora, è vero che ho fatto da dobra la lingua non all'internet dà di nuova speranza. È vero, perché io ho un'opera di luce, non parla mica un corso, non capisce, non legge mica, ma non parla mica, perché si vergogna, perché in casa mia non si parlava mica tanto, ma ha caricato l'applicazione in corso e così, poco a poco, in uso scorno, perché non si vuole mica mostrare, vergogna, che abbiamo in noi è culturale, per disgrazia, di generazione in generazione è così. Impara poco a poco. E, c'è un'amica che mi aveva detto, per esempio, in Nouvelle-Calédonie, c'è una parte di un paese, una tribù, che ha cominciato, allora, la lingua non era mica riconosciuta, e non era mica studiata in scuola, eccetera, eccetera. L'hanno messo su Facebook, hanno cominciato, e dopo ci sono state manifestazioni dicendo, allora se Facebook riconosce la nostra lingua, perché mica lo Stato, perché mica noi, eccetera, eccetera. E poco a poco è rivenuto in tutte le classi sociali, per parlare, perché la gioventù era in brama, di mica perdere la sua lingua, di far capire agli anziani che la sua lingua si doveva parlare e non si doveva mica perdere, e poco a poco lo Stato è stato d'accordo per rimettere una classe bislingua in questo paese. Allora, Internet è di speranza di la bene di salvare la lingua in noi. Si può vedere così. Si può dire che è una speranza perché è una forza. È una forza un po' diventa speranza che se l'è utilizzata, se no è una forza inutile. Penso a ciò che ti hai detto cominciando questa emissione, giustamente, parlando di tua attività, il patrimonio si può spargere nelle reti sociali. Penso che il patrimonio in generale, se si cerca il patrimonio pittorale, si va in un museo, i monumenti, cioè andare a visitarli, per esempio cioè andare a un concerto. Tu devi spargere di un mondo di un patrimonio culturale utilizzato. Di sicuro. E spiega un po'. Di sicuro, e qui di noi una forza. Io, per esempio, sono appassionata di Chiama e Rispondi. Non da Facebook ho creato una pagina che si chiama Chiama e Rispondi, e ogni tanto o scrivo una strofata che è stata salvata in dei scritti di anziani o in dei libri, o lampo una lea con un sito come YouTube o anche un sito di Mediateca di Bigna, in dove si può sentire i versi, la gente improvvisa per ore esane, e un lampo non da Facebook, e così la gente può anche pure se non conosce mica, può scoprire ciò che lui Chiama e Rispondi. E così c'è un interesse in noi, perché c'è una vera curiosità. Gente chi conosce Chiama e Rispondi mica troppo, ogni tanto mi domandano allora come funziona, come si basa, e qui viaggia in tutto. E io parlo di Chiama e Rispondi, quando di noi ho fatto l'inventario primo di un patrimonio in dei paesi, lampava ritratti di mulini, di ponti, di forni, e spiegava che in corso si chiama così, che in corso si chiama così, e la gente si primureggia a igue, perché è vero che ora internet
pia a seguito di l'oralità e di a memoria che ogni tanto a distanza sguassa. E quando io leggo ci sono assai anche di USRDP non ta Facebook, che ho in amici e ogni tanto parliamo quando esce un nuovo libro, quando non ta termini in corso che noi non conosciamo mica perché non abbiamo mica campato sai da qui in paese all'antica, allora ci sono assai termini di un nostro patrimonio orale che abbiamo perso. È normale di chiedere l'evoluzione naturale della società, ma così permette di imparare da dura nuove parole, di sapere come la si pronunciano e che per un nostro patrimonio, e mica solo la lingua, un nostro patrimonio ha un primo senso, che è di una ricchezza talmente e di che a forza dell'internet di che ti permette di sperdere tutti i termini di un nostro patrimonio al di là della distanza. E rapidamente, in furia. Di sicuro. Ma allora giustamente, scusami, ma mi si pare quasi una contraddizione, perché spari di un patrimonio, di parole, di maniera di pronunciarle, e poi prima ci hai detto che tutto si passava per iscritto. Tutto si va per iscritto, ma è vero che ora si può conoscere appena a fonetica, si può scrivere in fonetica e io ho imparato certe parole perché la persona che mi parlava l'ha scritto in fonetica, così ho imparato in dove si metteva l'accento, in dove si metteva la lettera, quanto te ci volia, eccetera, eccetera. Dunque c'è un aspetto pedagogico di noi. Assai importante. Ma, abbiamo parlato di tutto ciò che ieri è positivo per il rapporto a rete sociale. Inconvenienti cinesi? Cinese, sarebbe troppo bello. Tutta medaglia a suo riverso. No, cinese di sicuro. E rete sociale a livello di lingua o di maniera generale? In maniera generale. Di maniera generale è vero che c'è sempre ciò la fa caso a quale parliamo se non conosciamo mica, perché è vero che quando è soprattutto a gioventù mica noi che facciamo caso e io per esempio non da Facebook un piglio un amico che ha che conosco, ma è vero che quando siamo giovani c'è ciò la fa caso perché c'è questa possibilità d'être dépassé per ciò che noi vediamo. Se lo si mette un ritratto appena spugliato, poi ha certe misure che ci vrancano, che nous dépassent complètement. Inconvenienti ce ne sono parecchi, ce ne sono assai. Ce la fa caso a ciò che noi diciamo perché si può perché l'identificazione non arreda è un pseudonimo, allora, un falso nome. Si può scegliere e io ci sono. Si può mettere un vero nome? Io di sicuro a parte è più importante di gente, poi uso un nome, così non c'è mica problema. Ma ci sono gente che parlano da a un pseudo e che così pongono propositi razzisti e parole scrianzate e tutto quello che va con quello. Ma lettera anonima Esistia di già. Non è mica una novità. E i poliziai ci sono sempre stati. Ma vengo a dire che c'è una maniera dunque onestamente e spudicamente di utilizzare le reti sociali di maniera intelligente, abbiamo detto, economica di no, ma mi sono lasciato dire che anche con i telefonini i giovani comunicavano in corso e in rima. Allora, è un interesse per la lingua questa.
a visto e io conosco un giovane, un ragazzino, due ragazzini che conosco, Brandon Andreani e Paolo Antonio Squarcini, che sono tutti e due giovani e che campano in Ajaccio e che a principio non avevano mica Facebook o indirizzo mail e noi parlavamo con messaggi SMS, parlavamo in corso e Paolo Antonio Squarcino di un giovanotto che ha 15 anni e c'è un estro, c'è un piccolo istinto per la poesia, per le rime, per chiamare e rispondi. Allora, un principio, per esempio, con Gian Federico Terrazzani, ci mandavamo messaggi tutti e tre e facevamo chiamare e rispondi in rima per imparare come le si vagge in corso, in rima e in verso. Allora, c'è... Di tutta maniera, anche se la lingua non è mica ufficiale riconosciuta, si può adoperare, non ha di livoni, può descrivere ciò che vi pare, anche se non ha senso. Allora, tocca a voi di scrivere in inglese, in francese, in corso, e che si può fare? Che è ricchezza. E prendiamo l'esempio di questi giovani qui, che cominciano a praticare, o chiamo e rispondi, scrivendo così, così nel telefonino, così nella rete sociale. Dopo passano all'atto Yeah. di un canto. Yeah. Di que qui dit le plus impressionnant di radio di quando si pratica assai per un anno e quando ho visto 3 anni fa siamo guardati con Brandon e Paolo Antoni l'ho portati qui e si sono lampati e dirà la prima volta avrebbe chi a principio e appena così di radio ma si lampano c'è un certo rispetto dai vecchi perché vedono che per peccato in der gioventù odierna c'è poco interesse per mi rispondi siamo pochi a amarlo a provare a praticarlo allora quando erano si giovani qui che si lampano 15 anni comunque lasciano la piazza lasciano un po' appena ci riflette sono più bravi e comprensivi di radio ma è vero che c'è qualcosa di magnifico quando si vede si giovanotti misurarsi a Tercano di mi rispondi come Rocco Mambrino Rosignolo o Carlino Orsucci rispetto si può dire altra parola Ciò che a sua mente cresce. ci vuole tempo Ma dunque la sua mente ha bisogno per crescere di una tara che sia buona e siamo un traccio di misurare che su terreno non è uguale può nascere, può svilupparsi la sua mente e di noi quello di tecnologia secondo chiamiamo qualche anno fa in nuove comunicazioni e che ora so semplicemente a comunicazione che di forza quando eravamo tutti insieme in paese a lavorare insieme a trasmissione si faceva di maniera naturale è vero che ora a Bolivoni o chiama rispondi o con certe parole a lingua non si può mica essere imparato perché c'è illusione di società tanto e tecnologia quando c'è a Brahma pieno a sovrana e permettono di imparare, di sperdere, di trasmettere. Diventa uno spazio di sviluppo possibile. Perché una cosa un po' nasce che se non c'è uno spazio perché la cresce. E spazio di scambio. Lo spazio tradizionale di radio non esiste più. No, peccato. Dunque o sparisce l'azione o c'è un nuovo spazio che si crea e questo spazio nuovo a sua mente si sviluppa, ma forse si sviluppa in un altro modo, un'altra maniera, ma il più importante è che ci sia sviluppo e mica morte. Di che è il più importante, di che è vero che gli spazi sono creati
spesso, e io qualche anno fa c'era un foro che si chiamava Foro Gorso, e si parlava di tutto, c'erano differenti categorie, poesie, chiami rispondi, usi e crianze, religioni, scritti prosa, eccetera, eccetera, e ognuno, quando lo volia, lampava a soia, chiamava qualche sia, o scrivia, ho scritto su testo guidi dei miei burro che ne pensate, in dei miei antologie si fa così, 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 chi ne può dire per altri paesi. E c'è una riappropriazione di uno spazio pubblico e di uno spazio di spartera e di scambio che per disgrazia non si può più fare in paese, perché non c'è più assai persone che possono trasmettere, e non c'è più tempo, perché la vita d'oggi fa che siamo tutti impegnati qua e qua su, tanto internet permette di veramente creare questo spazio di scambio e di oralità. Dunque, se capisco bene, ciò che esiste innanzi una comunità in comunione che tenia tutti i discorsi possibili e immaginevoli tra di elle, oggi non esiste più, e sarà rimpiazzato da ciò che si trova nella rete sociale. Allora, anche in radio esiste sempre a Penuccia, comunque, Sì, esiste, inteso. ma è Nei paesi, in tutto caso. in dei Più che in paesi, e vedi, eccetera, eccetera, tutte stonde di spartera. Sì. Allora, non possiamo mica dire che internet rimpiazzerà questi momenti qui, perché c'è comunque un schermo, c'è comunque a distanza, c'è un contatto che non è più, Ecco. per disgrazia, ma è vero che permetterà di salvare qualche cosa, spero. Ma si può mica considerare che quando una cosa cambia è una perdita, perché se lui si dice c'è nulla che si crea o c'è nulla che si perde, ma tutto si trasforma. Di fatto siamo nel suo dominio come nell'altro in una situazione di mutazione, ma mutare vuol dire cambiare, ma cambiare non vuol mica dire abbandonare tutto, ma si mantiene o presente per il futuro ciò che di o passato si considera buono, possibile, utile. Dunque riflettiamo bene se giustamente la mutazione da una forma di società che non ha mica possibilità di comunicazione al di là dei confini di un paese, cioè regrettarla, e allora, visto che non tornerà più, ci piagne, o al contrario, cioè considerare che ho fatto è così, e qual è la soluzione? La soluzione giustamente è utilizzare positivamente questa mutazione con questi nuovi spazi che sono per natura, in parte immateriale, ma ciò che ti hai detto ancora, che partendo di una pratica immateriale, della poesia, dove già mi rispondi, le sono venuto a cantare. Dunque, o cerchio, si faccia. Yeah. Ed è che ne senti tu la realtà? E è vero che si può imparare certe cose che non si può mica fare. Per esempio, io ho un amico che è sottanato, in de me dico stuzzica, magagna, in de lui si dice tarocca. Se aveva campato 100 anni non, forse non aveva mai saputo perché si stava in paese, eccetera, eccetera. Dunque è vero che internet e i nuovi mezzi di comunicazione, come li si chiamano, permettono di fare più, di fare più. Allontanano i confini. Yeah. E allontanare i confini, fin tanto a farli sparisce finalmente, è un bel. Di un incontro. È sfarante di un incontro, di sicuro.
Dunque, nella vita pratica, nella vita di tutti i giorni, l'uso di questo strumento, che è uno strumento che diventa internazionale, che è internazionale, tu ci vedi, cosa ci puoi vedere come speranza futura, come dice Radio, come possibilità oggi sconosciute che possono essere viste più tardi di tutte queste comunicazioni. Che gente che sto spaparsando nel mondo, per esempio, perché è questo l'interesse, è di poter spargere il più possibile al di là di un ruglione. Hai detto ancora che la comunità, un paese, aveva una maniera di scambio orale e che era la lingua. Oggi usa meno, non usa più. Dunque, su nuovo spazio di comunicazione che può andare al di là della comunità locale, dunque un mondo, vedi come essendo qualcosa di positivo o al contrario quando si sparge qualcosa che lo alleni. No, non penso mica così. È vero che è qualcosa di positivo, è una ricchezza, è quello che farà forza della nostra cultura, di scoperta della nostra lingua, perché ci sono gente, anche burro, che campano vicino a noi, che campano in Nizza, in Toulon, non sanno manco che c'è una lingua corsa, e per via di Facebook, quando si sperde certi statuti, quando domandano ma chi è, in che lingua parli, avete qualcosa in Corsica, è così che si scopre ciò che siamo, l'identità, eccetera, eccetera. Allora, non penso mica che lo sia qualcosa di negativo, al contrario, penso che lo sia positivo per poter imparare da noi, per poter imparare per la bene, per poter trasmettere. No, c'è una ricchezza, c'è una forza e una speranza. Torniamo a ciò che abbiamo detto. Ti cito un esempio. Abbiamo mandato un libro a due persone che sono incaricate agli Stati Uniti, in una regione di quale aveva scritto, e queste persone sono responsabili, presidente di ciò che chiamano là, una specie di sindacato commerciale fatto per valorizzare tutti i prodotti francesi, champagne, foie gras, eccetera, eccetera. E per dunque trovare una clientela che l'incetta e creare dunque un spazio di esportazione dei prodotti francesi. A tutti e due i corsi, mi scuserai, ma tutti e due i corsi mi hanno scritto in inglese e tradotto in francese, in due lingue, ma mica un corso. E dunque, se gente qui è incapace, corsi. Non dico mica i nomi, non c'è mica bisogno, non hanno più la lingua. Pensi che la può essere una maniera di metterli in cesta, di maniera che li potessero... Perché io quando non so parlavo di mia amica che campa in Olanda, quando so per tutto una settimana per berla, abbiamo parlato in corso, usano, manco una volta in francese, parla un francese spudico, manco una volta in francese, parla un inglese e non ho mai capiato una parola d'inglese. Abbiamo parlato in corso una settimana fa in Olanda. E c'è un altro esempio che è importante, qualche anno fa c'è Patrizia Gattagega che è partita in New York, mi pare, perché c'è un libro che è stato tradotto in corso in inglese qua là. E beh, la persona che l'ha ricevuta l'ha parlato in corso. A me l'aveva detto, è un corso di diaspora, che parla francese, inglese, spodigamente, ma hanno parlato in corso usano. Dunque, nemico una generalizzazione, i corsi non sanno più parlare corso. No, spero di no. Ma come si può fare che questa gente siano interessati?
Questo giurerebbe a tua chiave di maniera... Di tutta maniera c'è un interesse, sia al primo stadio, non c'è mica un interesse della persona per la lingua, per le orecchie, per la sua identità, non si può fare nulla. Domani io posso imparare un mandarino, ma se hai un professore così, che non ha mica voglia, peccato, ma... Se lo si riflette bene, o più esattamente se ho capito bene, per te, visto che sta praticando, e rete sociale o in generale internet è un'altra forma di comunità che si può creare tra persone, indipendentemente, completamente di un spazio geografico. E poi si dice che ci può essere una piccola comunità di 2 persone, una in Corsica e l'altra in Olanda, ci può essere una comunità più larga di gente sparsa un po' dappertutto nel mondo e che hanno in comune, allora ben inteso, tutto il mondo ha interessi commerciali per certi, interesse linguistico e soprattutto per una lingua come Ciuga, come la lingua corsa, che è una vera possibilità o è un sogno? No, è una vera possibilità, perché io più esempio, c'è un gruppo su Facebook che si chiama A Lingua Corsa, si parla, si scrive e si canta. E ci sono su gruppi persone di tutta la comunità civile, ma soprattutto ciò che è interessante, professori di corso all'università. Non ho mica i nomi, ma assai gente che sono impegnati in parecchie attività, che sono dappertutto nell'isola e che permette, su gruppo qui che è stato creato, permette di parlare non tutto, di maniera linguistica, le evoluzioni della lingua, i fonemi, eccetera, eccetera. E a noi permette di scoprire la lingua di maniera scientifica, di imparare certe cose. Tanto si può dire che la scrittura è una ricchezza per l'oralità, perché si capisce così. E per differenza con Gutenberg, pace alla sua anima, la rivoluzione di Gutenberg non c'è che un carattere che era mobile, perché lo scritto era immobile. Una volta stampato non si muoveva più, invece che qui, e tanto penso a Odiame risponde, c'è una possibilità di chiamare ed avere una risposta. E dunque non sarebbe mica una forma scritturale di l'oralità, finalmente, la rete sociale. Allora, se lo vediamo così, ma io penso piuttosto che sia una scrittura semplicemente, perché non è mica lo stesso, lo stile non è mica lo stesso, non si può mica parlare come quando si parla l'oralità, ci vuole una scrittura comunque corretta che adotta le regole della scrittura. Allora non sono mica da consento perché è veramente una scrittura per me. Dopo è vero che quando si va, ogni tanto io faccio un chiamo e rispondi con Francesco Luciani o Batti Albertini non a Facebook. A questo momento qui è Simone dell'oralità che è scritta, ma così no, già scrittura. Bon, si sa che quando si sa leggere e scrive si pronuncia meglio. Yeah. A parola è più giusta. Si fa mica sbagli come quelli dell'uso locale. Si sa che in certi luoghi si parla in una maniera o in un'altra. Ma parlando di unificazione, per via che si dice che la lingua corsa è una lingua polinomica, la polinomia è un fatto stabilito. Se lo si passa a un termine più accademico, automaticamente la presa la lingua perde o vince? Per me la lingua perde.
La lingua perde perché ci vuole rispettare tutte le forme sfarrante della lingua, che lui sia... E poi c'è più libertà qua, poi c'è più libertà. Uno dei problemi, ma io quando abbiamo tradotto Facebook, era di... ci siamo detti, ma quale parole pigliamo? Quello di uso Tanaccio, quello di uso Brano, come vediamo? Tanto abbiamo fatto mezzo. Certe parole sono in corso di monte e certe in corso di smonte e ognuno può scegliere la sua varietà. Si sa. Ho fatto più, come dice Radio, più netto è quello di capiscersi. Quando uno si capisce da uno all'altro non c'è nessun problema. Molto più che quando si è frequentato e parlato con gente dell'Alta Rocca, anche se si capisce corsino, si intende, si capisce. È un rimprovero che li ci facciano la maggior parte della gente, che io sento quando li criticheggiano un po' gentilmente a lingua corsa, mi dicono ma non vi capite mica da Iaccia Bastia, e poi la lingua non è mica unificata, non c'è mica una grammatica per tutto il mondo. E al contrario, dico, è la più bella delle cose, la libertà di poter utilizzare tale termine o tale termine. Mi importa a me se lo si dice cavallo o cavallo, per me è lo stesso animale. Quando si ha la passione di questo animale, lo si infutte poco male di maniera di pronunciare il suo nome. No, È avviso. è vero che io a ogni tanto dico tarocco. Allora, la gente mi dice tarocca, ma oggi un'amica mi sento arrivata io là, mi dice tarocca, ma chi dice? Tarocca è stuzzica, parlami meglio, io non conosco mica queste parole. Che è la libertà, che è la righezza. Allora, ti Mica voglio dire impone. che tarocca, ma ti abbiamo domandato come su ci mi rispondi. Diciamo. E tu ultime frasi. Forse in poesia, se Oh no, non ne sono mica capace. Allora, tocca a me. No, allora, io penso che il rete sociale oggi è una forza per lo sviluppo e per la bene della nostra lingua, di nostre lingue, perché non c'è mica una lingua ufficiale a conto mio, e che ci vuole, non ci vuole mica girare lo spino a queste tecnologie nuove, dicendo che non è mica come prima. Non sarà mai come prima, ma ciò la crea e ciò la fa di sa possibilità una vera ricchezza per noi, per il nostro bene. Grazie. Brava. Grazie a voi.